E' uno dei più raffinati e apprezzati cantautori italiani, Mario Venuti dopo una lunga assenza e tornato in Molise con il suo Tropitalia Tour, ospite del Morrutto Street Fest di San Giovanni in Galdo. Il concerto prende spunto dall'ultimo album del cantautore siciliano, candidato tra l'altro al premio Tenco. Nell'album e nel tour, Venuti si diverte a interpretare 11 brani che dagli anni 30 al 2000 hanno segnato a loro modo la musica italiana. Risultato un emozionante viaggio che porta in un grande affresco dai colori dei tropici, vecchio amore dell'ex componente dei De Novo. Nella scaletta scorrono una dopo l'altra canzoni intramontabili come Ma che freddo fa, volare, non ho l'età, una carezza in un pugno, ma non mancano i grandi classici del repertorio di Venuti da Fortuna a Veramente, passando per Crudelli. Le canzoni sono state scelte così, un po' a distinto. Se c'è un criterio è forse più vagamente temporale, nel senso abbiamo cercato di scandagliare a varie decadi, anche se sono presenti molto gli anni 60. Nel concerto, che si è concluso con una standing ovation del numerosissimo pubblico presente, il cantante ha anche reso omaggio al fondatore dei New Trolls, Vittorio Descalzi, recentemente scomparso, proponendo quella carezza della sera. Non so più se mi manca di più Quella carezza della sera Ho quella voglia di avventura Voglia di andare via Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima